Sicuramente un tema molto caldo è la sanità. Chiunque riuscirà a trovare la migliore soluzione, a convincere appunto i veneti che sia, la direzione migliore, vincerà anche le elezioni regionali, perché, sappiamo insomma, quali sono i problemi quotidiani della cittadinanza. Cioè sulla sanità si giocano le prossime elezioni regionali di sicuro, Assolutamente sì. perché ha difficoltà la sanità, l'ha riconosciuto. Sì, sicuramente, viene meno l'eccellenza veneta che era riconosciuta, in altri tempi. Sono parole che hanno un peso politico specifico, quelle pronunciate nel corso di Ring da Elena Cappellini, esponente di Fratelli d'Italia Padova, data a più riprese nel corso dell'estate come possibile sostituta di Elena Donazzani in regione nei referati del lavoro e dell'istruzione. Assessorato poi attribuito a Valeria Mantovan, sindaca di Portoviro, presentata al Balbi nei giorni scorsi, immediata la stoccata dell'opposizione, sempre via Ring. Ad Elena Cappellini dico si attenda una telefonata del Presidente Zaia dopo quello che ha detto, perché sarebbe secondo me dovuta. Ma mi fa piacere. Anche un'ora fa per Benissimo, appunto, vedrà che le farà una telefonata di ringraziamento per quello che ha detto, ma la ringrazio anch'io perché ha avuto l'onestà intellettuale di riconoscere che la sanità in questa regione ha dei problemi e dei problemi grossi. Insomma, possibile che la dichiarazione di Cappellini venga passata ai raggi X e letta come una sorta di reazione alla mancata nomina, ma è la stessa esponente meloniana, psicologa del lavoro, a giocare a carte scoperte. Auguro insomma un inizio per questo nuovo ruolo alla collega Mantovan, nessuna delusione, posto che io avevo dato la mia disponibilità appunto al partito per questo ruolo. Quanto a Mantovan, l'attende un autunno caldo tra legge di bilancio e dossier vari, con gli occhi di alleati e minoranze puntati addosso. E sicuramente salire insomma, su una macchina lanciata in corsa a velocità non sarà semplice. Da questo punto di vista avrà sicuramente supporto di tutta la maggioranza che le darà una mano e quindi ci auguriamo che faccia un ottimo lavoro. Una ragazza giovane. Mi rivedo io quando sono entrato in politica giovanissimo, che tutti mi giudicavano perché ero meridionale, perché ero operaio, perché ero... e quindi io non ho preconcetti, quindi tanti auguri Valeria Mantovan.